Quindi ripartiamo con una nuova partita ragazzi Nuova partita Oh, un campo in cui piove Eccolo qua La prima vera sfida della strada Un campo con la pioggia Che è indubbiamente Set Butterfly Stiamo giocando con I grip delle macchine A livello di attrito sicuramente Darà del filo da torcere A Iso e Jabber I due campioni in carica di Rocket League Alla loro prima partita Ecco qua Che senza farlo apposta Stanno per buttarla dentro Ma senza alcuno sforzo Beh insomma Insomma Anche loro senza alcuno sforzo No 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 I rossi cazzo adesso Via Fuori dalle palle Vai E l'abbiamo buttata via Cazzo E' rientrata Eccoli qua Dai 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 Mi sono fermato un attimo Iso e Jabber Per questa sfida che Fatto Decreta Le sorti Del mondiale Di Rocket League Per il tuo La loro prima partita In assoluto No E' già cambiato macchina No no E' sempre la stessa Solo che mi ha cambiato colore Tra l'altro Sembriamo Quattro ubriati Che cercano La figa Di colpire Un pallone Sì esatto Che cercano di colpire Un pallone Guarda che Eccoli Porca puttana Eccoli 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 Azione Clamor Stavo per fare un golasso No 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 La dura Legge Del calcio 25 Gol sbagliato Gol Gol sbagliato Gol subito Ragazzi È così È così La dura Legge Del gol Eh vabbè Sti cazzi Porca puttana Sede Butterfly Sede Butterfly Ci ha fatto il culo Guarda che roba Gol subito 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 Appena È iniziata La nuova Partita Con 8b Butterfly Riparto Riparto Si parte dal centro Si parte dal centro del campo Ci trovano Non so più dove devo fare gol ragazzi A non farsi fare gol Spero È Flavoroso Flavoroso E va dentro Mamma mia Che golasso Mamma mia Fuori classe Fuori classe Fuori classe Già Non potevo fare diversamente Anzi non potevo fare di meglio Non poteva fare di meglio Assoluto Assoluto Ecco che La buttano in aria La buttano in aria Come se non ci fosse un domani Hai visto che il secondo salto Lo puoi indirizzare Diversamente Vero Assolutamente no È la prima volta Di gioco Se fai il salto Poi fai il secondo salto Lo puoi indirizzare Dove vuoi Sì Bene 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 Il secondo salto Puoi andare tipo Se salti la prima volta a destra Poi puoi andare a sinistra Bene E gli dai il doppio colpo Buona sapersi Buona sapersi No che sfiga Grande No E che cazzo però No Non l'ho presa No l'ho mancata Clamorosamente No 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 Guarda lì Come l'ho tolta L'hai tolta Fantasticamente E adesso Se riesco A pigliarla in mezzo No No Il turbo Non ha seguito Alcun effetto Non ha seguito Non ha seguito Alcun effetto L'ho messa in mezzo L'ho messa in mezzo E solo più da accompagnare In porta ragazzi E se No Che cazzo fai No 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 Clamoroso errore Era fatta Era fatta Cazzo Era fatta Era fatta Autogol Clamoroso Dai possiamo ancora provarci Manca un minuto E 40 secondi Alla fine Di questa partita Che È iniziata Malissimo Però Potrebbe finire Con una grossa sorpresa Da parte Di nostri avversari Che non si aspettano Eventualmente Una disfatta Una vittoria Cazzo Si aspettano una vittoria Ma sicuramente Non una disfatta Eh no Eccoli qua Eccoli qua Si inciampano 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 Fra di loro Inciampano Fra di loro Pensano di poterla fare Pensano di poterla fare La palla Va verso il loro E no Che battibeco C'è stato Campo avversario Eccoli qua Eccoli qua Eccoli qua Un minuto rimasto Un minuto rimasto No Iso cerca di buttarla Già Ma mette in mezzo E c'è il gol Quando mancano 52 secondi Alla fine Possiamo farcela Possiamo farcela Possiamo farcela Ed è la nostra terza partita Insieme A Rocket League La mia prima partita In assoluto A questo gioco Fantastico Dai Dai Forza Spazza via La mette in mezzo La mette in mezzo La mette in mezzo In cerca Di un'azione Di Iso Che non ce la fa Non la prende Non è abbastanza No No Cazzo Cazzo Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Buttala in mezzo La compagna La compagna La compagna Ma Capitana Glielo impedisce Glielo impedisce All'ultimo secondo Eccolo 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 Ritorna Pericolosamente Nell'area No Niente Niente Andata E' definita La partita 3 secondi Mamma mia E' un secondo Dalla fine Ci hanno Spaccato Mette Definitivamente La Parola fine Alla partita Parola fine Alla partita Ma che un secondo Ma che un secondo Vaffa il culo Proviamoci Un secondo Ci proviamo Ci proviamo sempre Ed ecco che la fanno No Non ce la fanno Non ce la fanno Ma Vi chiediamo La rivincita Assolutamente Per noi Prostima partita Siamo a 53 secondi Mamma mia Mamma mia Che cardiopalma Ragazzi